Siamo iniziando lo spettacolo. Un abbracciato nemico colpito. Qual colpo? L'abbiamo preso. Non l'abbiamo danneggiato. L'abbiamo preso. Feccato. Servatoio colpito. Attenzione, andiamo a fuoco. Vi abbiamo fatto il solletico. Feccato. Nemico colpito. Feccato. Farro nemico distrutto. Corazzato nemico eliminato. Nemico colpito. Corazzato nemico colpito. Corazzato nemico colpito. Corazzato nemico colpito. Corazzato nemico. Corazato nemico colpito. Corazzato nemico colpito. Corazzato nemico colpito. Nemico distrutto. Vecato Carro nemico danneggiato Carro nemico distrutto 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 Carro nemico distrutto